suonano all'unisono con le altre piazze italiane le sveglie delle famiglie arcobaleno e dei tanti che vogliono che il decreto Cirinnà venga approvato al più presto. È l'ora dei diritti, scandiscono dal palco i rappresentanti delle associazioni LGBT, Arci e famiglie arcobaleno davanti a 1500 persone in Piazza della Repubblica, Firenze, ma sono 8 le piazze toscane in cui sono suonate le sveglie con lo slogan "È l'ora di essere civili". Il nostro bambino si chiama Milo, noi siamo Laura e Valeria e siamo, come tutte le altre famiglie arcobaleno, una famiglia normalissima composta da 2 mamme, ma per lo Stato italiano siamo una famiglia fantasma. Questa legge non ci piace perché comunque è un impianto fortemente discriminatorio, perché viene creato un istituto ad hoc per le persone omosessuali e ci concede solo briciole di diritti, però è innegabile che accoglieremo a braccia aperte finalmente l'approvazione. Permetterebbe a Valeria di adottare formalmente Milo. Milo è un bambino felicissimo, è un bambino sereno, perfettamente inserito nella società civile, nella comunità in cui vive, è un bambino come tanti altri che cresce felice e sereno, perché non servono necessariamente un papà e una mamma per crescere un bambino, serve amore, accudimento, pazienza e impegno quotidiano, e Milo tutto questo per fortuna ce l'ha. Siamo stati in Canada nel 2008, nel 2009 sono nati i nostri bambini, sono nati grazie a una gestazione di sostegno. Il Canada, come gli Stati Uniti, sono dei paesi estremamente civili dove i diritti e le libertà sono concessi a tutti i cittadini, quindi è questo che chiediamo oggi. Noi non chiediamo di togliere i diritti a nessuno, chiediamo di darli anche a noi. Emma e Guido sono cresciuti in Italia, quindi insieme a voi sono traumatizzati? Presenti in piazza anche molti esponenti istituzionali, tra cui il presidente della regione Enrico Rossi, mezza giunta del comune di Firenze e tanti, tantissimi giovani. La notizia lanciata dal palco, che però per ora è solo un'intenzione, è fare a giugno il primo Gay Pride a Firenze.